Noi ringraziamo Marcella per il personaggio misterioso, la coppia di signore che ha indovinato Ci vediamo fra poco per la consegna del premio, grazie a voi Grazie allora, io direi di fare una cosa, di chiamare a gran voce tutti i concorrenti di stasera qua sul palco per la premiazione Allora tutti i concorrenti sul palco, perché nel frattempo... Giovanna, Bialoviano, mi raccomando Salutiamo tutti quanti nell'ordine, il rapper che vi ha fatto impazzire stasera, Jay Quarto Jay Quarto, adesso sono gli ultimi applausi, dai facciamogli questi ragazzi Arriva anche Marco, il nostro poeta, Barza e Lettiere Marco Pudu, eccolo qua E all'angolo destro, Luca il batterista Flavio Andrea Mullas, Tiziana la cantante Mario, cantante Le ballerine Le ballerine stanno raggiungendo Alessandra e Silvia E poi abbiamo Tonia, Cari, la nostra fisarmonicista Venite più in qua ragazzi Venite anche un po' più in là, andate da quella parte così Ecco ok, noi ci stiamo tutti Andate un po', vediamo se ci stiamo tutti Prego, Zio Pietrino Fran Penso che ti chiamerò per sempre Zio Pietrino Perfetto c'è anche Flavio, giusto? C'è anche Silvia Pietrino, ovvero il nostro Franco E c'è anche Max.l Grazie Silvia.g Allora, adesso facciamo giusto perché stiamo aspettando L'altro stacchetto O gli è piaciuto molto lo stacchetto Giovanni, vado a chiedere Allora, che bello lo stacchetto Forse è per quello Guarda, te lo lasciamo tutta la settimana Vai in ferie Cioè, lo metti in ripeto in macchina Una figata Vabbè Allora Dov'è Giussi? Dov'è Giussi? Giussi? C'è una sorpresa Dov'è? Lì? Dov'è Giussi? Giussi è lì? Attenzione perché Giussi a mezzanotte ha fatto gli anni E c'è una persona che vuole dedicarle un messaggio Nel frattempo che aspettiamo c'è una sorpresa Un augurio particolare Senza base Quindi silenzio, senza base 30 secondi Gli auguri per il compleanno di Giussi Li fa lui Jay Quarto, vai Ok Ok, dai, glieli faccio E sai come li do se vuoi pure l'abbraccio Pure prima il bacio Ok, dai, glieli ho pure già fatti E sai come magari le diventa pure pitrice Ti fa anche i ritratti Ok, dai, tutti quanti scatenati Battete sulle mani Per Giussi che ne fa 25 E sai come da G Quarto Ora rime per lei che li dipinge Questo era fuori concorso Fuori concorso Fuori concorso Ci uniamo anche noi La giuria ha già deciso, ecco Quindi voglio dire, era fuori concorso Esatto, esatto Questo non influenzerà ulteriormente L'esito della votazione Allora, Giussi sei contenta? Dov'è Giussi? È là Ok, ecco Non la vedevo più Ci stanno consegnando le buste Con i risultati Delle votazioni Marco, ti stanno reclamando a gran voce Io però Barzelletta o poesia? Io non lo so Cosa Una barzelletta al volo Vai, una barzelletta al volo O barzelletta o G Quarto Decidete? Vedi che voglio una barzelletta? E dopo G Quarto Vai Avete una scaletta qua? Abbiamo? Una scaletta Sì, guarda Ce l'ho qua in mano No, mi devi dare quella Per salire in terrazza Non quella che hai per il programma Signori, facciamo un bel applauso a Marco Perché anche questa era Non sentiamo però Non sentiamo Vince la prima edizione della corrida di Ergoli Tiziana Un applauso Musica solenne Festeggiamenti Un applauso A ripetizione Bacciamo la vincitrice Ragazzi, l'istorante Le campane suonano Ufficialmente a festa Sono le campane Che sono quelle della chiesa Tra l'altro Sono quelle ufficiali Sì, sono quelle della chiesa Tiziana Sei contenta? Abbastanza certo Abbastanza certo Se non sei molto contenta Lo diamo a un altro il premio No, ha detto Qua stanno dicendo di no Perché poi deve invitare in ristorante Stanno dicendo là Va bene, va bene, va bene Allora Io direi di farle fare un'altra volta La sua canzone Quella con la quale ha vinto L'ascoltiamo Montenegro intanto ha chiesto Mentre tu stavi parlando al bar Un Montenegro? Montenegro Ah, per Massimo Ok, perfetto Allora, dai Facciamo cantare Tiziana Le fotografie Ah, sì, sì Facciamo la pagina La fotografia Perfetto Grazie a Jay Quarto Che si è messo davanti Allora Tra l'altro è l'unico Che ha lasciato il palco Gli altri Cioè, gli altri sono tutti qui Jay Quarto Allora, facciamo cantare la canzone vincitrice Quella di Tiziana Siamo quasi pronti Tiziana Io non ti conosco Io non so chi sei So che hai cancellato Con un gesto i sogni miei Sono nata ieri Nei pensieri tuoi Eppure adesso siamo insieme Non ti chiedo sai Quanto resterà Dura un giorno la mia vita Io saprò che l'ho vissuta Anche solo un giorno Ma l'avrò fermata insieme a te A te A te A te A te Che ormai sei mio L'amore Insieme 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 Io ti amo e ti amerò Di te Ti amo e ti amo e ti amo Anche sempre E tu lo vorrai Insieme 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 La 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 Io ormai sei mio Che ormai sei mio Insieme Insieme Insieme